Allora zia. Sì, sì, darelo tutto quando così tu torni e dai tu vuoi catenare a volta. Fanno un video. Ci stiamo tu prendo che schifo! Basta, non è che ti faccio fine a dimani, Ma stai vedendo a me o? A te veramente, uccidi non sai c'è so. Io è un bello, io. Ma tanto a chi non interessano a uccidi. Ma non manda nessuno. A Lisa. Oggi ho fatto un po' a Lisa. Così lo faccio pure a Lina. Così non ne vorrei mangiare uccidi. Sì, tu. E zio non è. Ah, ho te ne appigliato un altro. No, Tieni ragione. Io sono mangiato sana e noi abbiamo avuto la uccidi. Ciao ciao. basta,